Ti ho portato una cosa. Un portafortuna. Ma dai, grazie. Che bello, grazie. Che c'è? Sei ansioso? Un po'. Non posso sbagliare, lo faccio già troppe volte. Non posso farmi sbattere un'altra volta in faccia. Devo passare questo provino. È troppo importante. E meno male che sapevi sempre fare tutto. Quello che non sbaglia mai una nota. Senti, l'ansia fa parte di me. E lo sai benissimo. Non ti dirò, quando mi trovo sul palco invece, mi sento bene. Riesco a prendere quest'ansia, quel che mi circonda, qualsiasi tipo di sentimento, e farne musica. Lo so, sembra assurdo, però aspetta di vedermi sul palco. Vorrei entrare anche solo 5 minuti in quella tua testa. Non credo sia una buona idea. Cavolo, è tardi, dobbiamo andare. Mi scusi? Sì, numero? 2, grazie. Numero 2! Prego. Attendete qui. Grazie. Guarda come mi sono conciato per piacere. Sei bellissimo. Sì, certo. Come sì. Se bastasse una camicia a Grigori per passare un provino. Non ce la farò mai. Ce la farai. Sono 2 mesi a comprarla. Però sei arrivato a un bel traguardo. Grazie. Devi farcela. Il tuo futuro. Sì, lo so bene, questo è il problema. Che il mio futuro. Non avere una chance. O avercela e sapere di non poterla afferrare. Sapere che il futuro che sto scegliendo è incerto. E sperare in un semplice provino, in semplici 15 minuti di provino. Sai cosa vuol dire? 15 minuti per un'intera carriera, Melanie. Come dovrei sentirmi? Sicuro di me stesso? Non lo sono per niente, nemmeno nella vita reale. Nella mia vita quotidiana. Non ti devi buttare giù. Tu ora vai e spacca tutto.
Sì. Spacca tutto. Oh, ma guarda questo. Ma guarda che abbiamo qui. E tu pensi di vincere? Patetico! E Gigi, lascia stare. Vieni qua. Lascia stare. Piuttosto pensa a concentrarti. Non ho nulla da invidiare. Gigi. Guarda che brava. Cosa devo fare io qui? Lei non ha quello che hai tu. Grazie. No, Melani, non ce la faccio, veramente. Non ce la faccio. No, ma no. Non ti preoccupare. No. Ce la fai. Quando eravamo a casa, parlavo del palco, sembrava tutto così piccolo. Poi quando mi trovo qua, veramente, ogni paura viene così fuori, non so da dove. Non ce la faccio, veramente. Giuro. Ce la fai. Grazie. Te parli? Grazie. Il prossimo. Tocca a te. Buon pomeriggio. Ciao, come ti chiami? Sono Nicola, sono un musicista. Ho scritto una canzone intitolata Stand By. Parla un po' di... Sì, sì, ok, puoi iniziare, grazie. Thank you.
Cosa sbaglio ogni volta? Danna d'orgoglio, dovrei definirlo un difetto. Ma sì, alla fine sono bravi solo a giudicare quegli ipocriti. Vedete, ecco come affronto le cose. Mi lascio sopraffare, anche dalle piccole inconvenienze, annegandone il mio stesso dolore. Dovrei sbarazzarmene. Ma come? Ecco la chitarra, l'ego infantile che giace ancora in me. All'età di 8 anni inizia gli studi dello strumento. L'arte già scorreva nelle vene, non mi abbandonò mai. Tuttavia non durai nemmeno 2 mesi. Abbandonai l'impresa nonostante i sacrifici dei miei genitori ed il richiamo della musica che da piccolo ribelle sott'acqua. Forse è qui l'ipocrita sono io. Lì si è adattato sempre pronto a nascondersi dietro gentilezze e stupidi vizi che maschera innocui. Fui capace di abbandonare quello strumento e la sua grandezza al tempo. Eri solo un bambino, direte voi. Sì, un bambino che si è portato l'esile bocciolo del degrado nel cuore, sino a farlo germogliare. Thank you.
Melanie, sei tu, Melanie! Che può fare Melanie? Melanie, sei tu? Nicola. Sono io, Nicola. Melanie. Nicola. Melanie. Melanie, dove siamo, per favore? Spiegami. Siamo qui. Dove siamo? Cosa vuol dire siamo qui? Ti prego, spiegami. Sto impazzendo, Melanie, ti prego. Dammi una spiegazione, Melanie. Ti prego. Ti ho portato una cosa. Mi porta fortuna. Forsake every thought, make my life easier. I could be one without a killer. One day I'm mine, so let's try. But my head is wide, I miss them by. Me where I rather be. I got my teeth smoking though the cigarette. Tomorrow I'll wake up and I'll forget about this break. Valley, and now I stare at it.
peggiorando. Mi avevate rassicurato che sarebbe andato tutto bene. Sto avendo un brutto calo, signora. Nessun medico crede nella ripresa del paziente. Come, mio figlio? No! Si prepari ad un brutto scenario. Mi dispiace. Beh, come stai? Benino. A te come va col canto? Ah, a me benissimo. Ah, domani sera esco col batterista. Ah, bene, bene. Ehi, ma tutto bene? Hai saputo di Nicola, vero? Ah. Sì, l'ho saputo. Sono troppo preoccupata. Non riesco a pensare ad altro se non a lui. E al fatto di poterlo perdere. Ho l'immagine di lui steso su quel lettino e la ferita alla testa impressa nella mente. Mi capita anche di sognarlo e di svegliarmi con l'angoscia. L'ho visto molto tempo fa. I dottori dicono che sta davvero male. Mi manca. Tutte le nostre avventure sono sfumate in un ricordo. Cosa non darei per passare un altro sabato sera insieme a lui? O per ascoltarlo mentre suona, mentre canta? Cosa non darei per passare con lui un altro pomeriggio grigio che eravamo così bravi a colorare? Spero si riprenda presto. Lo porto sempre con me. Qui eravamo a casa del nostro amico. Ci divertimmo un sacco quel giorno. Ogni volta che la guardo, riempio il vuoto che sento dentro. Dovresti correre da lui se non vuoi continuare a vederlo in una foto.
Perché non sei venuto a trovarmi? I medici dicono che peggioro, per quanto già non stia male. Dicono che mi resta poco tempo. Quel che mi rimane non posso trascorrerlo con una persona che scompare così dal nulla proprio quando ne ho bisogno. Mi fido di te, Melanie. Dimmi tu se devo. Certo che devi fidarti di me. Non è vero quello che dici, stai confondendo... So quello che dico! Sai come mi sento? Come un cazzo di computer in stand-by! Se non siete a premere il tastone, dimmi come posso funzionare. Non avevo immaginato la mia vita così. Andrà tutto bene. Non rifilarmi la solita frase è già fatta. Io senza di te non posso funzionare, Melanie. Non puoi scomparire così. Non puoi andare via di nuovo. Ti prego. Ora sono qui. Non andrò più via. Te lo giuro. Nicola. Nicola. Nicola, svegliati, Nicola. Tardi, dobbiamo andare. Your fist drill, it's in your manners, and your light a kind of a deals. And you hug me tight only when you say a lot, it's your dream. People surround me and I'm without the strings to bear me through the wall. When the thunder's coming on, take every thought.